Abby, puoi riparare la nave? Ci puoi scommettere! Io posso aggiustare ogni cosa! Avanti squadra, mettiamoci al lavoro! Jake! Donnie! Venite sul palco! D'accordo! Evviva! E vai, siamo proprio una grande squadra! Concorrenti alla linea di partenza! Jake! Donnie! Venite sul palco! D'accordo! Evviva! Hey Jay, abbiamo vinto noi! Abbiamo vinto sul serio! Sono così orgoglioso di te! Sei stato incredibile! Carotina ha vinto ancora! E la cossa ti addolora! Lo sappiamo, lo sappiamo! Che bello! Sì, non ci provo! Carotina ha vinto ancora! E la cossa ti addolora! Lo sappiamo, lo sappiamo! Quando arriva il tuo amico, Jet? E vai, siamo proprio una grande squadra! Concorrenti alla linea di partenza! Ma dov'è il tuo amico Super Wings? Un momento, maestà! Ve ne taglierò una fetta io stesso! E vai, siamo proprio un amico! E vai, siamo proprio un amico! E vai, siamo proprio un amico!